Biennale di Venezia, la maca da spiaggia proposta dal designer Gianni Schiavo di Rovigo con due punti di appoggio e la sabbia e due teli di cotone finissimo indiano si avrà questa installazione stupenda qui presente quest'anno la Biennale 2013 di Venezia al Lido guardate questa stupenda installazione al Lido di Venezia al mare proprio adiacente alla Biennale di Venezia c'è questa installazione di Gianni Schiavo e sotto ci si può andare a riposare con il sole forte vedete? ecco questa è una maca rovescio una novità incredibile del design Gianni Schiavo da Rovigo